Domani sulla nostra emittente Ciacchetele Sud alle 15.30 e dopo domani alle 9.30 andremo in onda alla finale del Festival Pub 2023, il concorso calore organizzato da TVA Ciacchetele Sud e Radio Studio Italia vinto dalla cantante Adanita Roberta Lamanna in arte Royal. Sentiamo adesso alcuni momenti della serata. Noi siamo nati piccolini piccolini con una piccola radio che si chiamava e si chiama ancora perché esiste, Radio Studio Italia. E poi pian pianino siamo andati avanti con TVA e poi abbiamo ovviamente acquistato anche un'altra emittente Ciacchetele Sud quindi siamo diciamo a livello regionale con due emittenti e una radio. E stavo per dire questo. Devo complimentarmi soprattutto con i nostri telespettatori, radioascoltatori perché ci hanno dato la possibilità di crescere in questi anni dando il loro contributo e anche a tutti i miei collaboratori che sono veramente straordinari, compresa a te Zelda e a me. Grazie, grazie perché è una realtà grande, la nostra Sicilia ci guarda e ci segue. Quando siamo partiti non pensavamo di arrivare così in alto. E queste sono le cose, le belle soddisfazioni. Quindi complimenti e se mi permettete, anzi se mi aiutate di fare un applauso a chi ci dà la possibilità di aprire questa porta e trovare non solo un lavoro ma trovare anche la famiglia. Grazie Giuseppe Scarvalieri, grazie, grazie mille. Fuggire dal mondo bellissimo che aveva illuso noi e vorresti non ci sia quella strana paura che prende di notte mentre noi, noi non ci parliamo più. Purti dentro ad un cassetto ed ecco perché scappo, ora ricordo e scappo ho solo tanta voglia di sentirmi viva adesso. No, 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 no. Now you know Not really sure how to feel about it Something in the way you move Makes me feel like I can't live without ya It takes me all the way I want you to stay Ascoltami per un secondo Io che vivo tra la mente e le parole E non immagini quanto vorrei amarlo Il mondo, il mondo non ti solo I'm telling my sins to you Cause you'll bring your life Off and hip on tip Let's let you go We'll ever give you my life I'm not begging for a good time My lover says don't lie To keep the God that's on my side She's a mess of the sacral of fires We've a born snake It's so shining A song for me that flow to make hers Quando dicevi a me Ti senti solo perché non sai come appare Oh, fa male a dirtelo adesso Ma non so più cosa sento Se solamente Dio inventasse Delle nuove parole Potrei dirti che Let the sky fall When the crambles We will stand for I'll face it all Together Let the sky fall When the crambles We will stand for I'll face it all Together It's sky fall Cause it's sky fall Dimmi che tu ci sarai Quanto il tempo su di noi Avrà ormai lasciato Segni che non vuoi Dimmi che tu ci sarai Quando la malinconia Vestirà i ricordi Dei